Un paio di anni fa, quattro pazzi, ha cominciato a seguirmi e volevo fare un documentario sulla mia storia. E io dìgli, guardate che ho delle cose trasgressive, io ho fatto una vita, anche oggi. Faccio una vita, morì, giornata. Non ci sono cose... No, ma tu dai cu in poi la tua carriera, sei un mito. Ecco perché ha fatto un mito e siamo venuti qua. Sono un anticonformista, ho la stessa moglie da più di 40 anni. Mi stanno sulle bane gli imitatori, le maggioretti, le salate miste e i fuochi d'artificio. Siccome non lecco il culo, non ho peli sulla lingua. Sono ottimista per disperazione. L'importante è morire incazzati. Preferirei l'infatto secco. Anziché inizio. Un bel capel, colpo di viso, un bel capel, sangue di viso, un bel capel, maria. C'è un momento, un tipo strano che passeggia per Milano. Avevo portato a Milano la mia piccola canna da pesca di bambù, ma la usavo per prendere i piccioli sul balcone. Ero scemo, ma evidentemente avevo dei problemi. Alla festa di comunione e liberazione hanno eletto miscredente. Sapete come fanno quelli del Ku Klux Klan a reclutare le persone? Entrano la mattina in un bar e chiedono, qualcuno vuole un cappuccio? Se Leopardi avesse avuto un cellulare, alla community del suo tempo sarebbe arrivato uno strano messaggino. Ero scemo, per caro, un fusto cazzo di col. Vorrei togliermi la vita e così farla finita. Non so più che mezzo usare. Forse l'altra tensione o tra le ruote di un tram Se fortuna e giorni approccio ci dà venire il potere E un cadavere sarò, un cadavere sarò, un cadavere sarò Alberto Griglio! Griglio Natura! Guarda il mare e vedo te Guarda il sole e vedo te Guarda la luna e vedo te Guarda una barca e vedo te Guarda l'asfalto e vedo te Guarda la notte e vedo te Per l'amor di tutti i santi Ti vuoi toglier da davanti! Nostro galloski mortoski Nostro galloski mortoski Nien kanteraski, kokodien kokodaski Nien kanteraski, kokodien kokodoski Sosta mi che un ma salga che c'è sta lì che ti è massale là, e il maro ti va con cocodì e cocodà. Grazie.